Che sarà, che sarà, che vanno sospirando per l'alcove, che vanno sussurrando in versi strotti, che vanno combinando in fondo al buio, che gira nelle teste e nelle parole, che accende il candele nelle processioni, che va parlando forte nei portoni, che grida nei mercati che con certezza sta all'amattura nella bellezza, qualche non ha ragione nemmai ce l'avrà, qualche non ha rimedio nemmai ce l'avrà, qualche non ha misura. Ma che sarà, che sarà, che diventano l'idea di questi amanti, che cantano i poeti, tutti gli amanti, che giurano i profeti ubriacati, che sta sul cammino nei mutilati, e nella fantasia degli infelici, che sta nel taglio dai delle meritrici, perché hanno il terenito dei bambini. Ma che sarà, che sarà, perché non ha governo, nemmai ce l'avrà, perché non ha vergogna, nemmai ce l'avrà, perché non ha giudizio. Alla prossima Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.